Alza! Fermo! Brutto cagnaccio! Ecco, fermo! Bravo cagnolino! Dammi la bella valvolina e io riparerò il televisore alla padroncina! Oh no! Brutto cagnaccio! L'ho presa! Bene, adesso basta! Basta! Ridammi quella valvola cagnaccio! Torna subito qui! Certo è solo un animale piccolino! Sta andando fuori! E adesso dove si è cacciato quel cane? Figlio di un cane e di un altro cane! Oh no! Ora vuole seppellire la mia valvola! Che cane scemo! Crede che sia un osso! Adesso basta! Ti ho preso! Esci subito da questa buca! Ora rientra in casa e ringrazia il cielo che siamo in una società umanitaria! Altrimenti ti avrei preso affustati! Dunque se chiamate a domicilio non si fa il becco di un quattrino! Ma qui non c'è! Dove diavino ha nascosto quel maledettissimo osso? Voglio dire valvola! Beh ad ogni modo ho trovato la mia barra 2504 barra 8b barra 52 barra 42 scored! Assoluto! Grazie a tutti! Grazie a tutti.